Lei ha clacsonato Tu ha clacsonato Io no Ah si, ho appoggiato appena il gomito E' un clacson sensibilissimo Basta toccarlo, vede? Anche col gomito Certe volte lo sfioro appena così Non è possibile Come no, prova Fa un po' vedere E' davvero Visto? Il mio invece è duro Per farlo suonare bisogna che fai Ma che fa? Scrive Provi, provi anche lei Basta la punta di un dito, vede?